Le ultimissime verso il derby Inter-Milan di sabato alle ore 18, le novità sull'infortunio di Joaquin Correa e sulla data del suo rientro in campo, le probabili formazioni quindi del derby, le parole di Stefano Sensi e la novità abbastanza inattesa per certi versi del rinnovo di Bremer con il Torino. Ben ritrovate amiche e amici di Passione Inter, contenuto come di consueto in cui racchiudiamo le 4-5 notizie principali di giornata dopo che il calciomercato sia concluso e abbiamo anche chiuso la pagina relativa con l'episodio relativo ai 10 migliori parametri zero che diventeranno tali a giugno del 2022, quindi fra pochi mesi. Ecco che ci dobbiamo riconcentrare, aggiungo io, per fortuna e finalmente, sul campo, perché fra soli 2 giorni arriva una delle partite più importanti della stagione dell'Inter, il derby contro il Milan, che è importante sia dal punto di vista diciamo mediatico, ma anche perché se l'Inter dovesse vincere inizierebbe a creare un solco non da poco con i rivali rossoneri, considerato poi la partita che l'Inter dovrà recuperare col Bologna, che quindi potrebbe dilatare ulteriormente la distanza. Nel corso di queste 2 settimane però, dicevo, c'è stata la sosta in cui i giocatori europei non hanno effettuato partite, gli italiani hanno fatto un ritrovo di circa 3 giorni con il CT Mancini e nulla di più, hanno giocato invece i sudamericani e quindi partiamo subito con le notizie. Prima però, mi raccomando, non dimenticatevi di iscrivervi al canale, abbiamo ormai superato ampiamente quota 30.000 iscritti, ci vogliamo lanciare verso i 40.000 e continuare a crescere insieme a tutti voi, quindi non dimenticatevelo se non l'avete ancora fatto. Dicevo, partiamo dalle novità sui rientri dei nazionali dei sudamericani. Allora, l'Inter ne aveva 5 di sudamericani che sono Vecino, Vidal, Correa, Sanchez e Lautaro. Vecino e Vidal sono quelli che di fatto sono rientrati prima, anzi Vidal non è proprio partito, visto che era squalificato e quindi non avrebbe potuto giocare le 2 partite del Cile, quindi è rimasto a Milano. Vecino invece ha giocato la prima partita, è stato ammonito, era diffidato e quindi ha saltato la seconda partita dell'Uruguay, rientrando in anticipo a Milano. Correa, come sappiamo, era infortunato, è infortunato e ne parliamo tra pochissimo. Per quanto riguarda Lautaro e Sanchez, allora entrambi innanzitutto diciamo subito questo, hanno fatto 2 ottime partite nella loro nazionale, perché Lautaro ha timbrato sia contro la Colombia che contro il Cile, quindi ha fatto 2 gol in queste 2 partite. Sanchez invece doppietta nella partita contro la Bolivia, la seconda che ha giocato il Cile, un gol anche su punizione con la complicità dell'errore del portiere, però in ogni caso conferma anche Alexis l'ottimo periodo di forma nel quale è ormai da diverse settimane, come abbiamo visto anche nell'Inter. Il loro rientro, allora Lautaro sta rientrando a Milano in queste ore, è previsto il suo arrivo nel primo pomeriggio, comunque nel corso del pomeriggio. Per quanto riguarda Sanchez c'è qualche problema in più perché il volo che lo riporterà a Milano prevede anche delle coincidenze da prendere che invece Lautaro non avrà, e quindi il rientro di Sanchez è previsto in serata. Questo è un problema perché comunque il derby arriva fra 2 giorni, il primo allenamento dovrà essere un allenamento un po' di scarico e dovranno quindi rifocalizzarsi un po' sulla dimensione milanese, sull'Inter, e quindi di fatto Sanchez si perde tutta la giornata odierna, cosa che invece Lautaro potrà sfruttare. Da qui quindi arrivano delle indicazioni per quanto riguarda le probabili formazioni del derby, perché nell'Inter di fatto ci sono 2 ballottaggi. Il primo è quello che prevede appunto il posto in attacco al fianco di Dzeko, con il ballottaggio Lautaro-Sanchez. Il secondo lo mettiamo, anche se è un ballottaggio secondo me fino a un certo punto, è quello fra Dumfries e Darmian. I 2 favoriti per queste 2 posizioni sono in attacco Lautaro, per tutti i motivi che vi ho detto un attimo fa, è arrivato prima a Milano, avrà quindi più tempo per preparare la partita e sarà anche un po' più fresco, anche perché poi, apro e chiudo parentesi, l'Argentina era già qualificata al Mondiale, quindi Lautaro ha giocato, ha fatto bene, però penso che psicologicamente fossero partite un po' più leggere rispetto a quelle del Cile di Sanchez. E quindi il favorito è Lautaro. Dall'altra parte il favorito per quanto riguarda la fascia dovrebbe essere Dumfries, perché è vero che sulla sinistra il Milan ha la sua corsia più pericolosa con Teo Hernandez dietro a Rafael Leao, però è anche vero che secondo me Dumfries sta finalmente dando garanzie e quindi secondo me non c'è motivo di preoccuparsi del suo impiego in campo. E poi io ho la sensazione che soprattutto Teo Hernandez, ma in generale tutta la corsia di sinistra, per far sì che venga limitata vada attaccata. Quindi per limitare Teo Hernandez non devi aspettarlo dietro con un giocatore più difensivo, perché altrimenti rischi di soffrirlo pesantemente. Se invece lo attacchi e lo metti in difficoltà, lo costringi ad arretrare, allora forse quella è la scelta migliore per provare a limitarlo. Vi mostro quindi a questo punto anche le
probabili formazioni di Inter e Milan. Il Milan ha un paio di ballottaggi in più. L'Inter, partiamo appunto dai nerazzurri, scenderà in campo con Handanovic in porta, Skriniar, De Vrij e Bastoni in difesa, il trio ormai consolidato, Dumfries, Barella, Brozovic, Çalhanoğlu, ancora il grande ex in campo, e Perisic a centrocampo, Dzeko e, come vi dicevo, probabilmente Lautaro in attacco. Il Milan invece ha dei problemi, ha degli infortuni. Due sono quelli principali e più pesanti. Il primo è quello di Tomori, che sta correndo per il rientro in campo in tempo, ma rispetto alle ultimissime novità che arrivano da Milano non dovrebbe farcela, almeno dal primo minuto, e quindi in difesa davanti a Maignan dovrebbero esserci Calabria, Kalulu, Romagnoli e Teo Hernandez. A centrocampo Tonali Bennacer a fare la diga centrale, Saelemaekers e Leao sugli esterni, che sì, trequartista, che anche lui è stato oggetto di un piccolo caso per quanto riguarda il ritorno dalla Costa d'Avorio, dalla Coppa d'Africa. In attacco Ibrahimovic, che ha sofferto di un dolore al tendine nell'ultima partita di campionato del Milan, non dovrebbe farcela nemmeno lui, perché pare che stia ancora sentendo dolore, e quindi spazio per o Olivier Giroud o Ante Rebic, con il francese al momento favorito. Quindi queste sono le probabili formazioni di Inter e Milan in un derby che si preannuncia davvero caldissimo, che come sempre vivremo insieme anche qui su Passione Inter. Un flash sull'infortunio di Correa, vi dicevo, l'argentino ovviamente non è andato in nazionale dopo il problema muscolare accusato in Coppa Italia contro l'Empoli. Secondo le ultime dovrebbe aver bisogno ancora di una ventina di giorni per il rientro in campo. Poi chiaramente sarà necessario dargli ancora qualche giorno per riacquisire la forma e riacquisire il ritmo partita. In sostanza si attende il suo rientro tra la fine di febbraio e l'inizio di marzo, più o meno secondo quello che è il programma di rientro anche di Robin Gosens, e quindi diciamo che tra un mesetto circa l'Inter avrà quelli che sono quasi due nuovi acquisti, uno effettivo che è Gosens, l'altro di fatto che è Correa, visto che di grande continuità finora purtroppo non ne ha avuta. Un flash veloce anche sulle parole di Stefano Sensi, che ha parlato per la prima volta dopo il passaggio in prestito alla Samp. Ci sono un paio di punti che volevo sottoporvi, ma vado molto veloce. Allora, innanzitutto vi faccio un riassunto. Sensi dice che ha scelto la Samp per il prestigio della squadra, ma, aggiungo io, soprattutto per il rilancio personale, quindi per trovare più spazio e per ritrovare un po' di ritmo. Un consiglio positivo su questa scelta è arrivato anche da Roberto Mancini, che gli avrebbe consigliato di andare per provare appunto a ritrovare continuità e ritagliarsi di nuovo uno spazio in nazionale. La precisazione poi di Sensi sul gol all'Empoli, perché giustamente qualcuno al tempo, dopo quel gol, ha pensato adesso cambia tutto, diventa il nuovo Eriksen, rimane all'Inter e diventa un giocatore fondamentale nella seconda parte di stagione. Ecco, Sensi invece ha smentito dicendo che il gol all'Empoli non ha cambiato nulla, lui è entrato in campo per fare quello che doveva, ovvero cercare di aiutare l'Inter a battere l'Empoli, però il contratto con la Samp era già pronto, di fatto i contatti erano già tra virgolette datati, insomma erano già iniziati precedentemente e quindi non c'era motivo che quel gol potesse cambiarne il destino. Poi ha detto che all'Inter comunque si trova benissimo, è sempre stato trattato molto bene dai compagni, dagli allenatori eccetera, e poi vi mostro velocissimamente le parole relative alle sue condizioni, perché Sensi dice: mi sento molto bene da tempo, sappiamo tutti quello che ho passato non è stato facile, ma mi è servito per crescere, per migliorare e dare anche molta più importanza alla prevenzione e a rinforzarmi sul piano fisico. Questo è molto importante. Poi gli chiedono appunto se gli infortuni hanno inciso nella sua esperienza all'Inter e quanto, e lui dice: non credo che sia stata sfortuna, chiaramente ogni giocatore vorrebbe giocare sempre e stare bene, ma fa parte anche del nostro lavoro. Sono stati 2 anni molto difficili, ma sono anche serviti, ho capito come mi devo comportare per arrivare in forma alla domenica. Speriamo che sia così, aggiungo io, speriamo in bene, perché mi pare di notare che intorno a Stefano Sensi da parte del tifo interista ci sia sempre grande affetto, quindi non possiamo che augurarci che possa ritornare ad essere quello che aveva fatto vedere un paio di anni fa. Chiudo questo episodio dandovi una mia lettura molto rapida sul rinnovo di contratto di Bremer, difensore centrale del Torino, che ormai da tempo viene posizionato da tutti al vertice della classifica dei giocatori più seguiti dall'Inter da parte di Marotta e di Ausilio. La particolarità è che il contratto di Bremer scadeva nel 2023 e il rinnovo lo prolunga di un solo anno, passando al 2024. Quindi questo secondo me è un indizio abbastanza evidente riguardo il fatto che l'obiettivo non sia tanto quello di blindare il giocatore per il futuro,
ed è anche normale che sia così, visto che, con tutto il rispetto, il Torino non è una big, ma semplicemente quello di spostare più in là la data di scadenza e quindi spostare più in là il momento in cui il Toro, nella figura di Cairo, rischia di essere spalle al muro nei confronti degli acquirenti, perché più si avvicina la scadenza di contratto, non ve lo devo dire io, e più l'acquirente può far fede a questo, diciamo, e quindi magari tirare un po' per abbassare il prezzo. Bremer, che viene definito anche un ragazzo molto a modo e che ha sviluppato una grande gratitudine nei confronti del Toro, che è il club che lo ha, tra virgolette, consacrato, ha accettato di rinnovare il suo contratto in modo tale da permettere al Torino di stabilire un prezzo più consono alla lettura che ne fa il club stesso. La cifra, infatti, sembra essere intorno ai 30-35 milioni, parallelamente però il Toro dovrebbe, secondo quello che filtra, lasciarlo comunque partire in quel di giugno, qualora arrivassero offerte ovviamente congrue. L'Inter è molto forte su di lui, soprattutto nel caso in cui dovesse partire Stefan De Vrij, in direzione probabilmente Premier League, però ci sono anche il Milan, la Juventus, Bayern Monaco, tanti altri club per un giocatore che sta facendo vedere davvero cose importanti e potrebbe essere il centrale del futuro, anche inteso proprio come prototipo di giocatore, non solo per la squadra nella quale andrà. Queste, ragazzi, erano le notizie di giornata. Abbiamo fatto una sintesi mixando un po' di mercato, un po' di campo, e in vista appunto del derby che si disputerà fra 2 giorni. Io vi invito ancora una volta ad iscrivervi al canale se non l'avete ancora fatto. Vi chiedo, se siete arrivati fino a questo punto dell'episodio, di farmelo sapere lasciandomi l'emoji del fuoco, visto che adesso, ragazzi, si aprono delle settimane di fuoco su tutti i fronti e noi siamo carichissimi e pronti per viverle insieme a tutti voi. Vi ricordo che se volete poi sostenere il nostro progetto potete farlo o su www.passioneinter.club o abbonandovi sul nostro canale YouTube. Ci darete in questo modo il vostro preziosissimo supporto per portarvi quotidianamente contenuti, video, dirette, podcast, articoli sul sito e tutto quanto. E per il resto ci vediamo tutti i giorni in diretta su YouTube e su Twitch a partire dalle 19:30.